Ciao a tutti, la rubrica oggi è semplice. Cosa fai? Cosa fai senza il tuo figlio? Allora, aspetto il mio figlio. Arriverà mm, poco probabile perché il sistema è chiaro, ok? Il sistema non vuole madri, vogliono servitori. Poi purtroppo nel caso particolare del mio figlio eh, hanno giocato con le carte sporche e in sinergia le parti coinvolte. Ricordiamo che il suo papà è stato candidato a vice sindaco, quindi ovviamente insieme al fatto che lui è siciliano ha le spalle completamente coperte. Il gioco era quello che aveva già predetto la sua sorella molti anni prima quando è nato mio figlio. Il gioco è stato quello di giocare la carta della pazzia. Io, come ho sempre detto alla loro famiglia, io non sono Annalisa, quindi anche se loro stanno cercando disperatamente di farmi fare la fine di Annalisa, cioè finire sotto un trattamento psichiatrico, così ti impasticchiano e ti azzittiscono del tutto, anche se loro sono in questa cosa disperata, difficilmente, in questo aspetto difficilmente riusciranno. Potranno riuscire ad avere mio figlio? Probabilmente sì, perché per avere mio figlio io devo firmare un attestato di pazza. Io non farò questo per due motivi: uno perché non sono, secondo perché conosco la famiglia Pergolizzi, il terzo perché, come io ho detto, nel giorno che mi hanno invitato, io cordialmente sono andata in questura, ho passato dalle 13 del pomeriggio fino alle 9 di sera in questura e loro cercavano di convincermi a andare insieme a mio figlio in queste case protette, che però mi sono rifiutata proprio perché per questo che sta succedendo. Dello stesso modo che il mio figlio non può mangiare un Krapfen, non può fare niente senza che sia permesso, se eravamo in due, eravamo tutte e due chiusi. E quindi, e poi perché ripeto, se era per i maschi, per i poliziotti, sarei anche andata perché io so che loro si sono prodigati per difendermi. Però io ripeto, principalmente se mi state ascoltando, quello che mi ha fatto cambiare idea completamente sono state due cose. Una, perché avete suggerito un luogo che vi ho spiegato che preferisco evitare. Secondo, perché quando mi avete fatto parlare con quelle tre femmine nella salettina in fondo a questura, il telefono era suonato e io avevo risposto perché era il cugino della padrona di casa che era arrabbiatissimo perché appunto era in ritardo con l'affitto e lui era molto arrabbiato per sua zia, mi ripeteva: tu stai prendendo in giro la mia zia è un'anziana. Io cercavo di spiegare a lui: guarda, non è un momento, io sono in questura, e lui continuava ad offendermi: io ti querelerò, io ti farò denuncia. Insomma, diciamo che era già un momento delicato, io non avevo delle circostanze che mi facevano stare più calma. Io mi sono alzata per rispondere il telefono e queste qua hanno detto: siediti. Ho detto: no, sto meglio in piedi, perché immaginate tutte queste cose succedendo attorno a me, ho bisogno di respirare, anche per riuscire a parlare con questo qua nel modo più tranquillo possibile. E loro mi hanno detto così: tu non sei in casa tua, no? E poi io mi sono girata perché loro mi avevano offerto il caffè, avevo detto di sì, però quando mi sono girata ho visto Borboni, quelli caffè napolitano. Allora, sinceramente, come ho detto, ho conosciuto dei napolitani in passato che io porto al cuore, la mia coinquilina, avvocata, un mio coinquilino come alpino, erano persone meravigliose, meravigliose.
E tant'è che questa mia coinquilina avvocata napolitana, io ho passato il Natale a casa sua molti anni fa con la sua famiglia e è uno dei Natali che porterò per sempre nel mio cuore, che è stato bellissimo. E questo opino anche, sarò sempre grata a lui perché nel tempo che siamo stati coinquilini, tutto sommato, mi ha fatto solo bene. Però gli ultimi napoletani che ho conosciuto, che è quelli della casa che io vivevo prima, loro sono stati la espressione di quello che i napoletani, che sono stati miei inquilini, avevano detto. Quindi, data la tensione del momento, dato comunque il fatto che queste femmine delle istituzioni sono a anni luce indietro alla vita che io ho vissuto, vivo e che pretendo vivere. No, sì, io non potevo accettare di richiudermi insieme a mio figlio perché starei firmando l'attestato di obito di entrambi. E quindi il sistema purtroppo è quello, è maschilista, loro vogliono le femmine serve o del marito oppure dell'Stato. Io vocazione per essere serva senza pagamento non ne ho. A mio figlio non serve una madre straniera, nera, povera e per lo più figurati con un attestato di pazza se io mi faccio addossare questo. E quindi, e poi vi dico che io ho chiesto di fare un percorso psicologico e loro non accettano perché loro non vogliono valutarmi prima che esca il risultato della CTU. Dettaglio, la CTU ho fatto un colloquio, ok? Il dettaglio, ho risposto solo le domande basate nel discorso del padre. Quindi, alla fine, non è neanche, assim, loro montano la loro storia. Per questo che quando voi vedete le persone in carcere, i figli che sono portati via e poi dopo escono fuori, no, ma gli atti, ci sono gli atti, per esempio la Brusoni, la Roberta Brusoni, apre molto la bocca per parlare degli atti, guarda che io ti ammiro, viu Brusoni? Però per esperienza propria, perché ho letto oramai più di 300 pagine di atti. Gli atti sono dei racconti per lo più forgiati. Le persone mentono e poi dopo quello che vale è quello che hanno detto la persona che ha più soldi, ha più titolo, guardi, più bugia di quello che hanno raccontato le maestre dell'arte vescovili, impossibile, impossibile. A qualcuno interessa i documenti che attestano che quello che loro stanno dicendo è falso? Loro non vogliono vedere questo. Quindi io credo nei miracoli, ho sempre detto sono cattolica apostolica romana, i miei conti lo pagherò con Dio, la sincerità del mio cuore io offro a Dio, io lascio la mia vita e la vita del mio figlio nelle mani di Dio. Auguro sì che le cose vadano bene, però io non consegnerò la mia vita a questi psicopatici siciliani che non sanno accettare la fine di un rapporto, che non sanno semplicemente desiderare il bene principalmente per il figlio, ma soprattutto per delle persone, perché io non sono stata l'unica, delle persone che hanno fatto parte della sua vita. Prima c'è stata la mia amica 10 anni, poi dopo ci sono stata io. Io sinceramente non so odiare le persone, no, non lo so. Io non odio mio ex marito che mi aveva fatto la denuncia di abbandono di tetto coniugale. Io sono stata felicissima quando ho saputo che lui aveva trovato una ragazza idonea per il suo modo di essere, per il suo stile di vita, per quello che lui voleva della vita. Sono stata felicissima quando lui ha avuto il suo figlio, io non sognavo neanche in avere il mio. La stessa cosa per il mio ex prima del mio marito, la stessa cosa per il mio ex dopo dopo il mio marito, non so se si è sposato, comunque sia, in cuore mio ho sempre desiderato il bene per le persone che sono entrate e uscite nella mia vita.
Ovviamente se abbiamo finito, i problemi ci sono stati, ma io rancore e odio non ho spazio. Il padre do mio figlio, io provo un grandissimo disgusto, sì, perché veramente, anche perché la sua storia è stata quella più beautiful, né? Perché c'era di mezzo la sua ex moglie, la mia ex amica, che poi per me non è mai ex. Comunque, vabbè, c'era di mezzo la sua ex moglie, amica, proprio un concomitanza di cose. E per lo più c'era un bambino, la vita sacra, innocente di un bambino, una infância che non torna più, un bambino completamente felice di avere un papà e una mamma. A lui fregava poco se erano insieme o separati, perché comunque, anche se eravamo a casa, non c'era più la intesa che c'era quando abbiamo concepito, ma per il nostro figlio esisteva dei punti di riferimento che lui aveva accettato così com'era. E una persona distruggere tutto questo di una forma così subdola come ha fatto, riducendo la madre alla miseria, alla una scheda criminale non più pulitissima come prima, mettendo in dubbio la sanità mentale quando io sono stata l'unica che ho tenuto duro qualunque cosa sia accaduto. Ricordiamo che se oggi mio figlio è dov'è, come un bambino sano, un bambino voluto bene delle persone che è dov'è, e tutti sono d'accordo che lui è a posto, al contrario di quelli che dice le maestre invidiosa dell'arcivescovile. Era com'è che è com'è che mio figlio è cresciuto. Eu não avevo mamma, eu não avevo papà, eu não avevo zio, eu não avevo nessuno attorno a me. È stato un lavoro mio, e io mi orgoglio sim di dire, io ho cresciuto il mio figlio, io ho fatto il mio dovere, l'ho fatto per dovere, l'ho fatto per amore a mio figlio, e lo rifarei. Quindi io ho il mio cuore sereno, voglio credere che ci ritroveremo, ma se così non dovesse essere, io desidero solo che mio figlio abbia il diritto di essere felice e che il suo padre mai più si permetta di distruggere la vita del proprio figlio per dei dispetti, orgoglio o influenza di gente di massa, proprio di plebi. Perché adesso, intelligentão, se tu avessi ascoltato me e ti fossi fidato di me, adesso noi stavamo vivendo con, sa cosa vuol dire vivere con circa 7.000 euro in Italia? 7.000 euro fa fatica di prendere pure un medico. Se tu non fossi stato così stupido di ascoltare queste femmine due neuroni che io ti avevo detto, fai attenzione a queste femmine due neuroni. Se tu non avessi ascoltato queste femmine due neuroni, adesso mio figlio in questa bellissima estate che si prospetta, eravamo tutti a 5 stelle, perché è questo, sai perché non ho pazienza con queste femmine due neuroni? Perché queste femmine due neuroni hanno bisogno di pasticchia per vivere. Io no, money, saluti, ok? Mettete in testa, saluti, soldi, il mondo è bello, enorme, la vita è breve, andate a prendere il sole, a bere una Coca-Cola, a prendere i vostri sprit, andate a fare sesso, andate ad abbracciare le persone che volete bene, uscite di questa gabbia che vi hanno messo di psicologi, di terapia, di farmaci. Il mondo è lì, i farmaci del mondo è lì, questo è sudore. È lì fuori. Andate a vivere, principalmente perché ho appena letto il giornale e basta che la Ucraina entri nella Unione Europea e bye bye, la bomba atomica cadrà
e como cadrà, quindi ci manca poco tempo per vivere. Vivete, non perdete tempo con i drammi, assim, literalmente amate, prendete cura della vostra salute, mangiate bene, dormite bene, ridete, godete le cose belle della vita, maschi e femmina. Un maschio non ha bisogno di una femmina per vivere, una femmina non ha bisogno di un maschio per vivere. Tutti noi abbiamo bisogno di Dio, qualunque Dio tu scelga, saluti, soldi e serenità. Poi, se capita che un maschio incontra una femmina incontra un maschio incontra un maschio, la femmina incontra la femmina, insomma, se vi incontrate e volete godere la vita insieme, è un'altra storia. Ma noi siamo nati soli, moriremo soli. Quindi godete la vita e lasciate stare questa cosa di stare lì a cercare problema, principalmente agli altri. E la cosa peggiore, e questo va principalmente per queste idiote di queste maestre dell'arte vescovili. Voi siete pagate per insegnare matematica, fisica e quello che è, ok? E smettete di cercare di sostituirvi alle madri dei bambini. Siete pagate per insegnare, non per giudicare quello che voi non volete, perché prima di tutto, se siete maestra dell'elementare, vuol dire che il vostro mondino è così ristretto che voi non potete arrivare al complesso mondo interculturale, cosmopolita e globale che si sta formando là fuori. Quindi rimanete nel vostro posto, grazie in nome di altri bambini che io non voglio che facciano la fine del mio figlio per la vostra ignoranza e il vostro razzismo. Alla prossima, rinfresco le pareti intanto che aspetto o mio figlio e vado avanti, non c'è un'altra cosa da fare. Come tutte le mamme a cui è stata strappati figli, mamma, papà, insomma, tutte le persone che hanno subito ingiustizia, non ci resta che andare avanti, o si vive o si muore. Io ho scelto di vivere come avevo scelto anche di vivere con mio figlio, ma in pace, senza questi attorno che siete voi due neuroni. Au revoir. Au revoir. Au revoir.